Novara dimentica in fretta la sconfitta contro Monza e torna ad esprimersi ad alti livelli nell'anticipo della sesta giornata di Serie A1. Non pervenuta la Banca Valsabbina Millennium Brescia, che ancora deve conquistare la sua prima vittoria in campionato, anche se non era certo questa la serata ideale in cui centrarla. 3 punti facili per l'Igor Gorgonzola, che ha trovato in Malvina Smažek e Caterina Bosetti le principali bocche di fuoco. 25-18, 25-16, 25-16. Questi i punteggi dei parziali con cui le azzurre hanno trovato un convincente successo da 3 punti, preparandosi così nel migliore dei modi per il prossimo grande match di campionato. A Scandicci, infatti, Novara se la vedrà con l'assavino del bene di Massimo Barbolini, l'allenatore della prima e indimenticabile Champions League targata Igor Volley. Tempi duri per Brescia, formazione che ora è richiesta una reazione d'orgoglio a partire dalla 7ª giornata di campionato, che vedrà le ragazze di Mazzola affrontare la Reale Mutua Fenerachieri.